Benvenuti a tutti, vediamo di creare un effetto da questo cielo, vedete, non stellato, a questo cielo invece con le stelle e a questo effetto particolare di raggi colorati. Quindi partiamo subito e cominciamo dall'immagine di base. Per prima cosa creiamo la selezione del nostro cielo, quindi in questo caso possiamo anche crearla, vedete, con il nostro strumento rettangolo perché è molto semplice, da qui vedete possiamo creare una selezione perché non abbiamo niente come sfondo. Adesso salviamo questa selezione, andiamo qui in selezione, scusate, poi salva selezione, gli diamo un nome come canale nuovo e diamo nome cielo. E premiamo invio, deselezioniamo Ctrl D. Adesso creiamo un nuovo livello e riempiamo di nero, quindi portiamo il nero di colore di primo piano e Alt e Backspace. Poi applichiamo un filtro, andiamo in filtro. Disturbo, aggiungi disturbo, possiamo dare una quantità, vedete, adesso dipende dall'immagine, però sugli 80 circa, gaussiana e monocromatica, e premiamo ok. Ora applichiamo un altro filtro, però questa volta di sfocatura, quindi sfocatura, controllo sfocatura e diamo una sfocatura molto bassa, vediamo un po' di 0,3, ecco qua, 0,2, 0,4, siamo a 0,4 e premiamo ok. Ora andiamo in immagine, regolazioni, poi valori tonali e spostiamo i nostri triangolini verso destra da visualizzare qualche stella. Poi rendiamo un po' più bianca, portiamo così, ecco qua, e premiamo ok. Adesso cambiamo il metodo di fusione e mettiamo scolora. Ora su questo livello andiamo a applicare la nostra maschera, andiamo qui nei canali, porto su, vedete, selezioniamo il nostro canale cielo. E poi, sempre su questo livello, creiamo la maschera. Adesso andiamo a creare un livello sottostante, quindi premiamo Ctrl, nuovo livello, vedete si è creato un livello sotto, riempiamo di nero, quindi Alt e Backspace, poi creiamo una maschera, andiamo a prendere lo strumento di sfumatura e prendiamo la sfumatura dal nero al bianco, poi partiamo da qui sotto, vedete, andiamo verso sopra e creiamo questa sfumatura in modo da avere questo nero qui sopra in alto. Adesso invece andiamo a creare sopra l'ultimo livello un nuovo livello e andiamo a applicare anche qui una sfumatura, però vedete andiamo a prendere il nostro sempre strumento sfumatura e poi selezioniamo questa sfumatura che potete caricare campioni disturbo. Quindi le aggiungete, poi andate a prendere questo qui che è la sfumatura blu, la selezioniamo, apriamo la sfumatura e qui vedete nel nostro pannello editor sfumatura andiamo a selezionare limita colori e poi anche aggiungi trasparenza e premiamo ok. Poi creiamo una sfumatura da sinistra verso destra in questo modo premendo il tasto maiuscolo per avere una linea completamente dritta. Ora diminuiamo la grandezza perché con Ctrl T trasformiamo all'interno, andiamo a prendere prospettiva dall'angolo qui sotto in basso, allarghiamo la nostra prospettiva in questo modo e premiamo invio. Adesso andiamo a inserire la stessa maschera del cielo, vedete qua sopra, quindi selezioniamo la maschera con Ctrl e poi vedete sulla nostra maschera selezionata, ci posizioniamo sopra e creiamo una nuova maschera. Adesso abbassiamo l'opacità di questo livello e lo portiamo al 25% circa, 27, ecco qua, 25%. Ora ci posizioniamo non sulla nostra immagine qui, ma sulla maschera, andiamo a prendere un pennello, strumento pennello, un pennello morbido, ecco qua, portiamo però l'opacità al 100%, poi colore nero di primo piano e con il nostro pennello adesso andiamo, vedete, a passare qui sopra in questo modo, sia sopra che sotto, da creare una striscia praticamente al centro, ecco qua, vedete, abbiamo qui, lo possiamo vedere nella nostra maschera. Ed ecco il nostro risultato finale. Vi saluto e ci vediamo. Arrivederci.